A te alzo i miei occhi, a te che siedi nei cieli. Ecco, come gli occhi dei servi alla mano dei loro padroni, come gli occhi di una schiava alla mano della sua padrona, così i nostri occhi al Signore nostro Dio, finché abbia pietà di noi. Pietà di noi, Signore, pietà di noi. Siamo già troppo sazi di disprezzo, troppo sazi noi siamo dello scherno dei gaudenti. You are holy, holy. There is no one else like you. Mi occorre non poco coraggio per alzare lo sguardo sino a te, ma è la stessa situazione di estremo disagio, di sofferenza insopportabile nella quale mi trovo a ricaricarmi di coraggio. You are holy, there is no one else like you. Lasciandomi prendere da questo salmo, alcune domande molto semplici, ma puntuali e precise mi interpellano. Nelle difficoltà dolorose della mia vita, mi ritengo, chiudendomi in me stesso, pienamente autosufficiente? Oppure mi limito a chiedere l'aiuto di chi mi sta attorno? O comunque so lasciarmi prendere da un grande bisogno di Dio e insisto nel ricercare e nel voler incontrare il suo sguardo? You are holy, holy. There is no one else like you. So attendere con pazienza e instancabile, perseverante fiducia, la risposta di Dio finché abbia pietà di me. You are holy, holy. There is no one else like you. Tra le sofferenze più laceranti che l'uomo sperimenta nella vita, è l'essere disprezzato nella sua quasi infinita dignità personale, è il venire sfigurato nel suo essere immagine e somiglianza di Dio. Proprio per questo l'orante del Salmo si sente già troppo saziato di disprezzo e di scherno da parte dei superbi e da parte della gente superba e gaudente. Com'è comprensibile allora? È liberante la sua e nostra speranza nell'invocazione pietà di noi, Signore. Sì, pietà di noi. È la pietà che viene dall'amore di Dio nel suo guarire la dignità ferita, ritornandola alla bellezza delle origini. Così sia per me e per ciascuno di voi che mi sta ascoltando. Grazie di cuore. As for me and my house, we will serve you, Lord, lifting holy hands in worship. We will not bow down to the gods of man. We will worship the God of Israel, you are holy. For you are holy, holy. There is no one else like you.